il lupo e l'agnello allo stessa riva erano giunti il lupo e l'agnello spinti dalla sete in alto stava il lupo e molto più in basso l'agnello ed ecco che il predone stimolato dalla sua gola maledetta tirò fuori un pretesto per litigare perché disse mi ha intorbidito l'acqua proprio mentre bevevo e il batuflo di lana pieno di paura rispose scusa lupo come posso fare quello che dici è da te che scorre verso giù l'acqua fino alle mie labbra respinto dalla forza della verità il lupo esclamò sei mesi fa hai sparlato di me l'agnello ribatte io io non ero ancora nato per dio disse lui è stato tuo padre a sparlare di me e così lo abbranca e lo sbrana uccidendolo ingiustamente questa favola è scritta per quegli uomini che oprimono gli ignocenti con false accuse